C'è solo una persona capace di farmi sorridere così. Daniele, uno dei 25.000 dentisti Andi e Giuliana, mia paziente da sempre. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ogni civiltà è stata fondata sulle spalle di una mano d'opera sacrificabile. Ma non posso crearne di più. C'è un ordine nelle cose. Questo facciamo qui. Manteniamo l'ordine. Il mondo è fondato su un muro che separa le specie. Dì a entrambi i lati che non c'è il muro. E la guerra è certa. Sei uno sbirro. Una volta facevo il tuo lavoro. Ero bravo. Lo so. Che cosa vuoi? Voglio farti delle domande. La chiave per il futuro è finalmente rivelata. portalo da me. Sanno che sei qui. Te l'ho sempre detto. Sei speciale. La tua storia non è finita. Manca ancora una patina. Daniele, uno dei 25.000 dentisti Andi. Da sempre al fianco delle famiglie italiane. Fai partecipare tuo figlio al prossimo spot Andi. Scopri come su andi.it Andi, associazione nazionale dentisti italiani. Ero bravo. Siamo! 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti